Allora sto andando ad Onington, l'unica cosa che so è che sono vicino alla foresta di Sherwood e allora mi è venuto in mente subito quando ero piccolino che Sherwood vuol dire Robin Hood ora mi sono messo a cercare la colonna sonora di Robin Hood, l'ho trovata e quindi ora sono qui che me l'ascolto, mi ricordo ai vecchi tempi quando ero piccolo e dopo vado ad Onington, domattina abbiamo i test, c'è un po' di casino oggi è stato a fare mountain bike tutto da sistemare, vabbè non vi faccio vedere perché mi sembra il caso vabbè, alla prossima We didn't know that it would blow up, with such might Ciao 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 Milano post festa Siamo venuti a trovare, siamo, sono venuto a trovare IndyVisual Siamo nello studio IEA grafico Ah c'è Marco il telefono, c'è Marco il telefono, andiamo a riprendere Marco Qui ognuno fa le sue robe, le zeppole di San Giuseppe Vediamo cosa ha aperto Luca per far finta di lavorare Allora ti dico qualcosa per me Milchimpo E io invece il più serio Facebook C'è solo questo Facciamo il preskitt Preskitt Parking Go Parking Go Comunque ieri siamo andati alla festa Parking Go nella quale abbiamo presentato il casco che è Il vetto un attimo che ora lo tirò su Io questo Vabbè anche la scatola Quindi questo qua Il mio interno Ovviamente vabbè il solito il tricco dal davanti sento lui il colore Il colore e poi quest'anno c'è la novità Parking Go Molto Molto carino Semplice Mi piace Questi sono i colori di quest'anno E basta Tra che ora è adesso? Le due Io tra C'è il mio vecchio casco di Silvestre Eh già Si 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 C'è il mio vecchio casco di Silvestre Si vede C'è il logo della Chrysler accanto Fatto con la testa 21 luglio 2010 C'è il casco di Polita C'è il casco di Polita Eh che sto i vitti Che torna di Polita Questo è Casalotti Grande Casalotti Questo era venuto bello Comunque tra un'oretta o due Aprendo l'aereo E Le donne di Barger Insomma qui c'è un po' di roba La prima tuta di mare Il casco di Polita Vedete i pozzetti I caschi Il tito Titì La mia moto Titì Conti soldi da dare e da fare Da prendere E basta Quindi questo è individual Pensavate fosse un studio più grosso Invece no Solo le tre Soli È uno scherzo Basta Questa è la zona di Milano in cui si trovano Via Cosenz E Boh Aggiornamento da qui a posto Un saluto Saluta Ciao Marco Ciao Ciao Ci vediamo in Inghilterra Ciao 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 Ci vediamo in Inghilterra Grazie per la visione!